Ciao amici, questa sera è una presentazione un po' diversa. Sto andando a prendere il grande capo Corrado a casa sua, ci sono circa 27 gradi e sono le 8:45. Vi saluto e vedremo dopo la location che abbiamo deciso io e il grande Corrado. Ciao ciao! Ecco amici, è lì col passo felpato che il grande capo sta arrivando con la sigaretta. Lui non sa che io lo sto riprendendo, ma stavolta eccolo qua che arriva tutto bello sbarbato. Mi raccomando, anche sto pezzettino di video che ho fatto io, un pollice in su ci serve. Nelle campagne e nei boschi attorno a Morimondo si racconta da anni di un vecchio albero legato a una figura femminile accusata di stregoneria. Alcuni abitanti del posto parlavano di strane formazioni filamentose tra i rami e le foglie che ricordavano lunghi capelli. Col tempo nacque la leggenda della strega del bosco, una donna che secondo le voci si sarebbe nascosta lì dopo essere stata allontanata dal paese. Ok ragazzi, siamo arrivati nel luogo d'indagine dopo aver visto, insomma, dopo aver ascoltato anche le curiosità che ci ha raccontato Moreno. Allora, noi siamo nel posto dove appunto si dice che ci siano queste leggende di queste, insomma, non ve lo sto a raccontare, l'avete appena sentito. Comunque questi capelli, no, che sembrano cadere dalle piante, dagli alberi, anche se ovviamente a tutto c'è una spiegazione. Certo non siamo qua a cercare i capelli delle streghe, però la località, la zona, soprattutto questa zona, insieme al Piemonte, penso che siano una delle zone più ricche di leggende sulla stregoneria e compagnia cantante. Quindi siamo qui e vediamo se effettivamente, come si dice, ogni leggenda ha un fondo di verità. Non pretendiamo di trovare i capelli delle streghe, ma quantomeno vedere se c'è qualche responso con gli strumenti. Adesso Moreno è già posizionato con il suo K2 e vediamo se c'è qualche cosa. Intanto scusate, ma è pieno di moscerini che volano dappertutto, me ne sono già andati in bocca tre e vediamo cosa troviamo. Allora, direi di fare la classica domanda: se c'è qualcuno qui. Abbiamo sentito parlare di una leggenda. Qui ci sono state tante donne che sono scappate nell'epoca dell'Inquisizione e quindi si sono anche in qualche modo rifugiati in questi posti un po' dimenticati. Siamo qui per ascoltare se c'è qualcuno ci vuole raccontare qualche cosa che è successo. Esatto. Si dice anche che l'albero in questione, di cui si parla così tanto, viene nominato di continuo proprio perché è un posto dove voi vi rifugiavate, vicino a questi alberi. Quindi ecco, forse la leggenda arriva da questo, che voi per scappare dalle persone che vi volevano male scappavate appunto e vi rifugiavate nei boschi. C'è qualche donna che ci sta ascoltando?
Allora ragazzi, si sentono delle rane insistentemente, quindi questi rumori sono le rane, eh? Non facciamo passare cose che non ci sono per cose vere. Compenso abbiamo visto tante lucciole, che è uno spettacolo della natura, effettivamente. Ci sono 1000 insetti che passano davanti alla videocamera. C'è qualche donna che vuole interagire con noi, qualche energia passata, Qualche entità. qualche entità, qualche energia del passato che ci vuole accogliere? Noi non siamo qui a giudicare nessuno, ho sentito un passo da là, però ovviamente possono essere animali, eh? Ecco, occhio vicino a Silvia c'è pieno di ragnetti. Sì. Non siamo qui né per giudicarvi né per cacciarvi come facevano all'epoca, siamo solo qui incuriositi dalla vostra storia, perché l'epoca dell'Inquisizione non c'è più. Questo era un animale sicuro, se avete sentito un verso. Scusate ragazzi, ma c'è Moreno che è invaso da moscerini, però purtroppo non ci posso fare niente, le luci attirano. Se prendi lo zaino e facciamo qualche passo di avanti. Sì, volentieri. Sì ragazzi, noi ci siamo fermati nel luogo che ci hanno anche indicato. Il problema è che quando si vengono a fare indagini di questo tipo tutti i posti sono papabili, perché non è tanto il luogo preciso quanto la zona, e qui, come vi dicevo prima, la zona è molto ricca di queste storie. Ah, ha brillato il K2. Caspita, non so se sì, per terra. Ma c'è qualcuno qui? Se passi vicino a quello strumento che ho appoggiato per terra si illumina. Ragazzi, è Come hai brillato, fatto adesso. esatto, ha brillato il K2 tantissimo e poi basta. Allora siamo in compagnia? Non ci sbagliavamo? Ho sentito ancora dei passi di là, però... Tu non hai sentito, Moreno, no? Ho sentito una porta lì, ma magari c'è qualcuno nel bosco lì. Se... non l'ho beccato, si è illuminato. Allora sei con noi? C'è qualche donna? Non ci piace chiamarti strega. C'è qualche donna? Secondo me quella è strega vera e propria. No, ma sta brillando, ragazzi. Ed è per terra, Sì, è da sì, è solo. per terra, guarda. E porca vacca. Ci vuoi raccontare qualche cosa? Siamo venuti qua in amicizia. Assolutamente sì, senza giudicarti o senza colpevolizzarti di niente, anche perché non avevate colpe allora, né tantomeno le potete avere adesso. Che poi venivano reputate streghe, secondo me, anche perché magari facevano degli unguenti per cercare Certo, da facevano gli salvare unguenti. cose. Ma noi infatti ancora. Ragazzi, io sento dei passi là. Ma stavolta forte era, eh? Anche adesso. Sì. E non c'è nessuno. No, non c'è un cane qua. Più o meno lì dove sto illuminando. Sì, no, stavo dicendo che effettivamente sul canale di video sulla stregoneria ne abbiamo fatti tanti. Non ultimo quando siamo andati io e Lara nel Trentino a Palazzo Nero, per poi andare nei boschi a cercare queste streghe, queste donne, pardon, che venivano chiamate streghe. Quindi noi siamo piuttosto sensibili a questo argomento e quindi non appena abbiamo informazioni in merito ci catapultiamo. Però è interessante che ha brillato, sì.
Allora, ha brillato ancora. Una voce, hai sentito? Sulla destra. Netta, ma proprio netta. E le case Sembrava qua che facesse sì. bravo. E le case qua sono lontane. No, non c'è niente, Poi ragazzi, c'è una guardate. cascina, ma da qua a là ci sarà un chilometro. No, un no, ma chilometro non e c'è mezzo. un fico secco qua. Ragazzi, siamo da soli in mezzo al niente qua. Ma netto, netto l'ho sentito. Sì, sì. Così, Spero di averlo beccato, ragazzi, perché era netto. Allora, più volte ci avete detto che le indagini in esterno vi piacciono, quindi se volete che noi si continui su questa linea, fatecelo sapere, magari con un commento, perché adesso sta prepotentemente entrando in scena l'estate, per cui è meglio adesso fare queste cose piuttosto che in inverno a prendere freddo. E fatecelo sapere, però ovviamente sempre che abbiano della ciccia, della sostanza, perché se no no. E stasera mi sembra di capire che qui la ciccia c'è, non tanto per la leggenda quanto perché sì, ancora sta brillando, ragazzi, quanto perché i risultati stanno cominciando a venire fuori. Allora, per fare un recap generale, voce netta, 2 volte dei passi quando eravamo là, il K2 che in qualche modo brilla, a fasi alterne ma brilla. Io Guarda, qua c'è impazzito. sì, guarda, sì. Ragazzi, noi qua siamo distanti circa 60 cm dal Sì, K2, sta perciò brillando, sta brillando. Porca miseria. Guarda, guarda, fino al rosso. Cioè fino al giallo. Ma porca vacca. Cioè il colmo, ed è più o meno Ma dove abbiamo sentito quella. sì, ci siamo avvicinati al posto. Avanti a noi c'è una serie di alberi, voi che andiamo, che veniamo Appunto, più avanti, appunto, è per quello che a me sta cominciando a venire un dubbio, perché si è illuminato. sì, ragazzi, non ve lo sto inquadrando di continuo, ma brilla in continuazione. Guarda. Io a questo punto accenderei il generatore di parole. Sì, però io andrei avanti lì dove c'è Sì, andiamo, più andiamo. alberi, visto che sei illuminato. No, andiamo. Ragazzi, qui non c'è niente. Avete presente quando si dice niente uguale a niente? Ecco, meno di niente. Qua non c'è niente. Quindi non riesco a capire da cosa possa essere scaturito il brillio del Oh, K2. Madonna, qua Cos'è? è andato al rosso fisso, era diventato. Ma porca vacca. E ci stiamo avvicinando al posto dove gli abbiamo chiesto se ci avviciniamo qua. E dove abbiamo sentito anche le voci, cioè le voci, la voce. Sembrava una voce rocca che facesse tipo così. Anche un verso. Insomma, non so se è un colpo di tosse, tipo quando uno si schiarisce la voce. Però io non so se l'ho beccato, mi auguro di sì perché è stato devastante. Eri in questi campi qua, vuoi dire? Che ti sta illuminando? E sta brillando, no? Più o meno siamo nella posizione che ci stai indicando te. Allora, se sei tu, se la donna che stiamo cercando di intercettare sei tu che ci stai ascoltando, fallo arrivare fino al rosso. È arrivato una volta. Eh? Mi hai inquadrato che è arrivato una volta. No, quando è arrivato prima non ti stavo inquadrando. Ha fatto una volta sul rosso, poi è tornato sul verde normale. Boh. Allora, io mi fermerei qua e farei un generatore. Che dici? Sì.
che ci fermiamo più o meno in quella posizione qua. Ah, guarda che qua c'è un albero, Moro. Qua c'è proprio un alberone. Era l'albero che ci stavi indicando prima quando ho fatto la domanda. E ragazzi, purtroppo, come dicevo prima, allora ok la location, ok la leggenda, ok chi ce l'ha detto, ok tutto, però poi il problema è la zona, perché qui non è che È molto grosso. esatto, la zona è molto grossa e quindi vedo una luce là. No, Ah, è una macchina, ok. Passano 3 chilometri. Sì, no, ok. Allora, qui c'è un albero grosso. Vediamo se per caso... Oh là, pieno, Cosa? si illumina pieno. Guarda, guarda. Siamo nel posto giusto? Porca vacca. Io adesso accendo un generatore qua. Qua ci vuole. Vediamo se salta fuori qualcosa. E come faccio? Io appoggio, Appoggialo per terra, bravo, sì. si illumina parecchio. guarda. Annoiato. Annoiato. Allora, noi ci presentiamo, siamo Corrado e Moreno, siamo dei curiosi che vogliono solo venire a... Siediti con me. Siediti con me. Noi siamo qua, siamo proprio, se è vero che questo era l'albero di cui si parlava, è questa la zona, io non voglio dire che questo sia l'albero, ma è questa la zona dove dicono che voi vi rifugiavate per sfuggire a chi vi voleva male, a chi voleva processarvi? Accanto a te. Accanto a me. Ok, noi siamo qui. Dici come ti chiami? Stavo dicendo che noi siamo Corrado e Moreno, siamo dei curiosi. Non siamo qui a giudicare nessuno né a processare nessuno. Sono passati tantissimi anni da quel periodo. Meno male. Meno male. Anche se ci sono altri problemi altrettanto brutti, però... Si illumina vicino giù Sì. al tuo zaino, eh? Si sta illuminando il K2, ragazzi, è per terra accanto al mio zaino. Ci vuoi dire qualcosa? Stavo male. Stavi male. Ci credo che stavi male. Guarda, Ma guarda, sta risposta è assurda, eh. guarda quell'albero lì che ha detto, quello lì ha detto malato prima. E l'albero è malato. Sì. Ragazzi, È possibile. è possibile. È possibile cosa? Che l'albero sia malato, come dice Moreno? Vieni qui. Siamo qui. Non posso, c'è l'erba alta più di quello, Non possiamo avvicinarci più di così, c'è l'erba troppo alta, non riusciamo a passare, c'è un muro. Tu eri qui? Rumore? Voglio venire. Voglio venire, vieni avanti. Se sei qui fatti viva. Lo senti? Lo sento, ti sento sì. Ci stai rispondendo tantissimo. Porca vacca ragazzi, che impatto. Poi che accendo con l'apparecchio che te che suona. Bravo, bravo. Il REM pod, sì. Allora adesso il mio amico Moreno ti sta mettendo un apparecchio che tu ovviamente non puoi conoscere, di colore nero. Hai sentito? Di qua. Ma cos'era? Sembrava il rumore di una lamiera. È forte anche. Forte. Di qua ci sono solo piante. Per favore, vai. Ma adesso di là. Ma di là non ci sono. Non c'è piante. niente ragazzi, abbiamo sentito il rumore di una lamiera. E l'avrete sentito sicuramente anche voi. dietro la Sì, telecamera. sicuro.
Sembra un cancello, ma i cancelli qua non ce ne sono. No, infatti, Più alto. più alto. I tuoi capelli. Eh sì, perché io non ne ho. I miei per forza, quelli di Moreno non penso. Però ha detto capelli, porca vacca. Cioè, è quella la Voglio leggenda. andarmene. Maggiore. Ragazzi, ha detto capelli. Noi siamo qua per questo. Vi rendete conto? Interessante. Interessante, sì. Tu ci hai fatto capire che c'è... Hai detto la parola capelli. Noi siamo qui per questo. Perché la leggenda dice che scendevano dei capelli dalle piante. Abbassa il faro. Si nascondono. Abbassa il faro che c'è. Chi c'è? No, che sono magari arrivano dalla cascina con la lontana. A parte che non stiamo facendo niente, siamo nella pista di Infatti. Ragazzi, abbiamo sentito una macchina, però non riusciamo a capire se sta venendo verso di qua, ma non penso. No, Perché non è una strada questa. questa è una pista ciclabile. Questa è una Si pista. nasconde. Si nasconde. Allora, torniamo a bomba, Moreno, perché ci siamo distratti. Allora, qui ha detto capelli, che è la cosa più importante. Cioè, noi siamo venuti a cercare quello, ragazzi, eh. Accendo quell'apparecchio che stava parlando prima Corrado. Sì, adesso Se ti noi... avvicini, fa un segnale. Esatto, adesso Moreno accende un apparecchietto che non fa male. Ecco, fa solo questo rumore. Cioè, assurde le risposte, ragazzi. Assurde le risposte. Cioè, capelli mi ha lasciato di stucco. E poi ha detto una parola tipo sofferto, una cosa del genere. Cioè, ragazzi, sono arrivate delle risposte in filotto da paura. Adesso sta zitto sto coso. Però prima... Ti appoggiamo per terra una pallina che se ti avvicini si illumina. Esatto. Stupido. Stupido. Sacrificio. Sacrificio. Allora, sì, sacrificio assolutamente sì. Voi vi siete sacrificate per dei pazzi che vi ritenevano... Aspetta, ma lontano mica che segna Sì, la pallina. no, infatti. Aspetta che Me lo ha detto. Posso vederti. Ok, posso vederti, noi no purtroppo, per cui dovrai fare uno sforzo affinché noi ti si possa vedere. Puoi farlo attraverso lo spostamento. Se tu ti avvicini a queste palline, a questa pallina o a quell'apparecchio nero, loro prendono vita, si illuminano, suonano e noi possiamo capire che sei proprio qui. Si sta nascondendo. Ok. Chi si sta nascondendo? Ma ancora il cancello. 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 E non ci sono cancelli. Ma cioè, ragazzi, non ci sono cancelli qua. Ma è assurdo. Io prima pensavo che era quello là in fondo, anche se era lontano, cioè con la macchina se n'è andata. Cioè, ragazzi, abbiamo sentito un cancello in mezzo al niente. Vi rendete conto? No? O comunque una lamiera, il rumore di una lamiera, non lo so. Però prima l'avevamo sentito qui, Moreno. Qui dove siamo adesso. O ha rimbalzato il rumore. Ragazzi, è assurdo perché... Cioè, sti rumori in un posto simile sono assolutamente incomprensibili. Come? Come? Che sono incomprensibili, in questo senso sono incomprensibili. Non si capiscono. Perché siamo qua da soli io e Moreno a vedere se c'è qualcuno, se ci siete, se Si volete... sta nascondendo. Ancora, ok. Si sta nascondendo chi? Guarda che noi non facciamo del male a nessuno. Esatto, noi non facciamo del male a nessuno, abbiamo solo un apparecchio che riprende ciò che stiamo vivendo e altri apparecchietti che servono per capire se non siamo da soli, ma non siamo Non assolutamente... sono sicuro. Non sono sicuro, fai bene a non fidarti, giusto? Però ti assicuriamo che non facciamo niente di male.
Per questo ti dico, se vuoi venire a farci visita, a farti notare, insomma, puoi farlo tranquillamente senza paura. Non necessario. Ok, non sarà necessario, è vero. Noi siamo un po' invadenti, questo lo sappiamo. Però noi abbiamo il desiderio di portare la verità, o comunque, per chi non è informato, informare cosa è successo in quel periodo attraverso queste nostre uscite, queste nostre indagini. Antico. Vuoi farci un altro rumore? Noi abbiamo sentito dei rumori particolari là in fondo, che sembravano essere dei cancelli. Triste. Triste. Allora, immaginiamo che tu sia stata triste per quello che vi è stato fatto. Innanzitutto, con chi stiamo parlando? Ci puoi dire il tuo nome? Come dicevamo, noi siamo Moreno e Corrado. Tu chi sei? Voce. Voce da là. Ragazzi, sembra di essere in un muro che oltre un muro di verde, non un muro di cinta, però oltre il quale sembra che stiano accadendo cose, ma non so cosa. Cioè, sembra di essere al di qua di un qualche cosa che non riusciamo a capire. Perché ci hai detto la parola capelli prima? Perché la leggenda che gira nel paese è quella vera? È quella giusta? Plausibile. Plausibile. Ok. Grazie della risposta. Quindi qualcosa di vero c'è in questa leggenda? Ancora il rumore di me. Eh? Ancora il rumore del cancello. Ancora? Stavolta non l'ho sentito. Ci vuoi dire qualcosa di più? Anche se ci rendiamo conto che ci hai detto tantissimo finora. Hai fatto illuminare tantissime volte lo strumento che aveva in mano Moreno. Hai parlato, ci hai detto capelli, che era forse la cosa più interessante, anche se quella più leggendaria, quella più paradossale, però, cioè ragazzi, in mezzo a tutto sto vocabolario di parole è uscito proprio capelli, è assurdo, veramente assurdo. E non so neanche mai se sia uscita sta parola dal generatore, da quando lo usiamo, quindi... Ci vuoi dire qualcosa? Com'è il K2, brilla? Prima si era illuminato la seconda pallina verde. Ragazzi, il K2 continua a brillare, Perché è qui? perché è qui. Noi siamo, te l'abbiamo detto perché siamo qui. Siamo qui per portare una testimonianza rispetto a quello che vi era successo. Perché se mai qualcuno non conoscesse la vostra storia, la portiamo... Guarda più da vicino. Dove? Dove dobbiamo guardare vicino? Qui c'è solo un muro di verde, di piante, che non si possono oltrepassare, sono troppo fitte. Quindi più vicino di così non possiamo venire. Se vuoi manifestarti tu ci faresti un grande regalo. Ti dà fastidio la luce?
Io proverei una, come si chiama, una Ghost Box. Allora, noi adesso abbiamo acceso un altro strumento per farti parlare. Se vuoi dirci qualcosa lo puoi fare attraverso questo strumento. Si è alzato il vento. Guarda quelle foglie lì. Non ho capito cosa ha detto. Cioè, si è alzato il vento di colpo, ragazzi. Ragazzi, è incredibile. Sotto questa pianta c'è il vento e l'altra di fianco c'è. Perdono. La pianta di fianco è completamente ferma. Esatto. Ragazzi, guardate che roba. Su. Cazzo, su, ha detto. Ragazzi, queste foglie stanno muovendosi e in effetti c'è aria. Però se sposto la telecamera a 3 cm, quelle foglie là sono completamente ferme. E ha detto su la Ghost Box. Cioè, c'ho i brividi. Sì, Non ho capito. sembra, Sei vicino a noi? sembra più la voce di... Sei qua con noi? Sei vicino a noi? Si stanno muovendo delle foglie, ma accanto non si muovono. Adesso sì, adesso invece si muovono. Fiducia. Allora, se tu hai fiducia in noi ti ringraziamo. Come vedi non facciamo niente di male. Non l'ho capita questa. Ho capito seduto, però non sono sicuro. No, io non mi siedo per terra perché... Però il generatore prima aveva detto siediti, ti ricordi? Presto. Perché dobbiamo sederci? Ci vedi lo stesso se stiamo in piedi? È un'indagine stranissima. Dobbiamo guardare... Nascosto. Allora, sei qui nascosta? Sei qui dietro queste piante? Sei ancora nascosta come quando ti nascondevi allora? Puoi anche non farlo più, puoi anche evitare di nasconderti. Non c'è più quel pericolo di allora. Va che brilla il K2. Ragazzi, non riesco a trovare una quadra stasera. Ci sono troppe cose strane. C'è qualcosa... Una macchina non c'è. Non riesco a trovare proprio una quadra. È particolare perché sono arrivato un casino di risposte all'inizio col generatore anche imbarazzanti, se pensi alla parola capelli. Io non capisco un accidente di quello che sta dicendo la Ghost Box. Poi ovviamente ragazzi le cose vanno anche riascoltate e magari verrà fuori qualcosa dopo. Ho capito a maggio e sarebbe il colmo perché siamo a maggio, però non so se è vero. Allora, ci puoi chiarire bene se stiamo parlando con qualcuno o no? O con più persone? Perché abbiamo tanti riscontri strani. All'inizio sembra che ci siano arrivate tantissime informazioni. Il K2 non smette di brillare
anche se non lo inquadro sempre. Sai, dovrebbe aver detto sai. Queste parole che adesso stanno uscendo non sono molto chiare, coerenti. Abbiamo sentito tanti rumori di lamiera che non hanno senso che ci siano in questo posto. Sotto l'albero, sotto le foglie dell'albero estremo, sotto l'albero abbiamo sentito un vento strano che non c'è stasera e poco distante non si muovevano le foglie, quindi un po' di cose strane ne stanno accadendo, però c'è qualcosa che non ci quadra. Ci può essere più chiara? 45. Guardate ragazzi le foglie, non sto dicendo stupidate, guardate, e si muovono solo lì. Qui sotto c'è vento, c'è vento, c'è aria, dove c'è Moreno no. È assurdo. Devo aver capito occulto, però Occulto. penso di aver capito occulto. Cioè, vieni qua sotto si sta bene. C'è una piuma, prima non c'era. Eh? C'è una piuma per terra, però non so. Non c'era quella piuma? Prima Prima non c'era la piuma? no, È interessante. non so se può dire qualcosa. Boh. No, la cosa strana è il vento qua. C'è il vento e l'aria. Qui c'è aria. Se ti sposti un passo e mezzo non c'è più. 32, un altro numero. Giochiamo all'otto. Prendo la pallina, la provo a spostarla. Prova. La metto qua per dove c'è vicino al K2. La vado a Sì, mettere. Perché ogni tanto si illumina. allora Moreno, vieni qua. Dove sei tu e vieni qua sotto. Senti la No, differenza di temperatura. Esatto. Sembra 2 Guarda che gradi. brilla. Brilla la pallina. Vento ha detto. Ha detto vento mi sembra. Sì, sì. Ragazzi, dove c'è Moreno, non sto scherzando, ne possono camme. Dove c'è Moreno ci sono almeno 3 gradi in meno che qua. Cioè siamo a 1 centimetro di E distanza. là ogni tanto si illumina. E lì brilla il K2. E Se la riesci- pallina, anche la pallina ha brillato Se adesso. riesci, Stupore. fai ribrillare la pallina se riesci. Ti Esatto, sposti. c'è una pallina vicino, una pallina trasparente che fa tante luci colorate. Se ti avvicini si illumina come prima. Puoi farlo ancora? È divertente, bella. Per te è semplicemente una pallina, per noi è una cosa importante perché potremmo capire che non siamo da soli. Io ho sentito, io ho sentito ancora una voce però, infatti spengo questo adesso perché... Ancora? Però adesso di là è il cancello. Ma cazzarola, cioè il colmo, eh. Ragazzi, non sto scherzando, qui c'è il rumore di una lamiera qua, che si è sentito la prima volta qua, adesso ancora, e le altre 2 o 3 volte là in fondo. Adesso là. Adesso là. Cioè, Prova a spostarti dal... no, non ci credo, non voglio crederci. Questo è un lamento. sì. Senti, questo è un uccello, Questa è una rana. sì. Ragazzi, è anche difficile distinguere i rumori perché siamo
in mezzo al niente, ci sono rane di tutti i tipi. Io spiego quelle col Sì, spegnilo perché tanto... Vediamo se spostarci magari. Proviamo, cioè spegnilo e riportalo là vicino alla pallina. Perché se tanto mi dà tanto, quel posto là è più carico. Adesso suona perché lo prendo. Sì, sì, beh, ovvio. No, veramente assurdo. St'indagine mi sta lasciando perplesso. Sì, vabbè, sta prudendo l'orecchio. Sai come se qualcuno ti gratta l'orecchio? Vado a metterlo lì avanti. Eh? Il rem vado a metterlo lì sulla curva. Ma io lo lascerei anche qui, Moreno. Perché qua che si è illuminata la pallina... No, vedi che lì dava di più. Ah, ok, No, giusto. adesso No, giusto. prima lì si illuminava una cifra. Ok. Potremmo anche spostarci, a dire la verità, eh? Visto che qui siamo stati un bel po'. Allora ragazzi, ci siamo spostati qualche metro rispetto a dove si era prima per vedere se qualcosa cambia, perché allora mi viene da dire che non è stato nulla di fatto finora, anzi direi proprio il contrario, però è anche vero che sono arrivate risposte piuttosto frammentarie e quindi tra virgolette non ci accontentiamo, cioè ci abbiamo preso gusto perché comunque il generatore ha detto cose interessanti, tra cui i capelli, che mi piace sottolineare perché con tutte le parole che ci sono in un generatore è venuto fuori proprio capelli. E poi i rumori del cancello, quelli ancora non ce li spieghiamo sinceramente, li abbiamo sentiti anche adesso a telecamere spente un secondo fa, per cui sinceramente non riesco a capire da dove possa provenire un rumore di questo Anche tipo. perché vento non ce n'è, quindi non può dire c'è qualche cosa che sbatte. No, ma poi anche se ci fosse il tifone, anche se ci fosse il tifone, qui di cancelli non ce ne sono, non potrebbe sbattere niente, e questa è la cosa che mi fa pensare. Guarda che c'è un albero troncato. Un albero sì, troncato. Ragazzi, c'è un albero troncato. Attento davanti. Sì, ho visto. Ragazzi, qui c'è un albero troncato. E guarda il E va che brilla il K2. Cioè, non ci credo. Cioè, con più va vicino all'albero, con più brilla. È assurdo. Sei qui? La donna che finora ci ha ascoltato, se è stata lei ad ascoltarci, è qui con noi ancora? Se sì, fallo illuminare ancora quello strumento che c'è sull'albero, sul tronco dell'albero. Oppure abbiamo una pallina qua che può illuminarsi se ti avvicini un pochino. Brilla. Sì. Si è fermato il Togli la luce. Sta brillando. Si è fermato il K2. Ok. Si è fermato il K2, ha brillato la pallina. Interessante. Ok, grazie. Grazie mille se ci stai ascoltando e soprattutto hai risposto al nostro appello. Lo puoi rifare? Perché noi siamo dei rompiscatole, non ci accontentiamo della prima prova. Ti va di rifarlo o accendere quello strumento che c'è sull'albero oppure la pallina che c'è qui ai nostri piedi? Ancora il cancello. Ma ragazzi, mi viene da ridere. Come cacchio fa a esserci il rumore di un cancello qui?
Cioè, io non so se si riesce a vedere dove siamo, ma non c'è un fico secco. Allora, noi stiamo sentendo dei rumori particolari che non sono, come dire, in linea col posto nel quale ci troviamo. Che cosa vuol dire? Sei tu che stai producendo questi rumori? Perché una volta li abbiamo sentiti qui accanto a queste siepi, a questo albero, e altre volte più distanti. Sei tu che stai facendo questi rumori? O magari sono altre entità che hanno abitato questi posti? In tal caso faccelo sapere. Dateci conferma avvicinandovi agli strumenti. Io riaprirei il generatore perché... Allora, abbiamo aperto questo vocabolario virtuale dentro il quale ci sono tante parole. Pesca le parole che vuoi per farci capire che sei qui con noi. Come back. Come back, qui lo dice in italiano. Come back. Ritornare vuol dire, no? Come back. Ok, ritorna con noi. Come back, non è mai uscito come back. Avvicinati se vuoi tornare da noi. Perché hai parlato in inglese? Oppure ci sono altre entità che non sono legate alla stregoneria? Perché noi diamo per scontato che ci sono streghe, ma magari non è solo quello, eh? Vai a sapere. C'è qualcun altro? Si vuole palesare? Lo può fare o con gli strumenti come abbiamo chiesto fino adesso, oppure con questo vocabolario. I'm right here. In inglese ancora. I'm right here. Cioè, perché parla in inglese sto coso? Sei impazzito. Sono sulla tua destra, sarebbe I am right here. Sì. Ma cioè, che cazzo si è messo a parlare in inglese sto coso? Ma c'è qualcuno, qualche persona di nazionalità straniera che ci sta ascoltando? C'è qualche inglese o americano? No, io un'indagine così strana non l'ho mai fatta, mai. Cioè proprio sono anni che faccio ste robe, ma un'indagine strana così non l'ho mai fatta. Adesso brilla, guarda come brilla. Ancora il cancello. Cioè, non so più dove girarmi. Proverò sulla parte destra adesso. Sì. Questo che parla in inglese non si capisce niente. Cioè, veramente mi viene da ridere. Chi è che ci sta ascoltando? Può essere chiaro una volta per tutte? Poi noi ce ne andiamo, non disturbiamo più. Solo per capire, andiamo a casa con una risposta, almeno quella. Almeno quella concedetecela. No, non si illumina più adesso. Adesso non brilla più, cioè a scariche, si è illuminata la pallina, parla in inglese questo, non so, c'è da diventare scemi stasera. Guarda, facciamo una cosa Moreno, promettiamoci di tornare con altri strumenti ancora e magari veniamo anche con l'ara, con una termica, perché a questo punto sono curioso anche di portare la camera termica qua. Sì. Sinceramente ragazzi non sappiamo più cosa dire, cioè quando arrivi a questi punti di non I'm ritorno, going. ancora in inglese, cioè non esiste. Questo ho sempre parlato in italiano, oggi parla in inglese. E adesso è tutto fermo. Adesso è tutto fermo e oltretutto, se ti ricordi, quando abbiamo acceso il generatore là, dove c'era poi il vento, dove c'era l'aria sotto quell'albero, aveva detto parole assurde. Paura, timore, adesso non ricordo le parole esatte, capelli. Cioè, Abbiamo trovato una piuma. abbiamo trovato una piuma che sembra niente, però ragazzi non Prima c'era. non c'era. Prima non c'era. Non so, io direi di ritirare su tutto e andarcene.
con la promessa di eventualmente tornare una seconda volta non più organizzati, perché lo siamo anche adesso, però magari con qualche strumento in più. Mi viene da pensare a una termica, mi viene da pensare a un fototrappola. fototrappola. Non ce l'ho, se ce l'hai tu. Sì, tu ce l'ho dietro. Ok, magari una fototrappola, magari altri strumenti. Abbiamo anche il Prostel che ogni tanto ci portiamo, ma è un po' che non portiamo. E Hanged. Cioè, questo continua a parlare in inglese, ragazzi, io non me ne capacito. Cioè, qui siamo passati dal parlare in italiano al parlare in inglese senza nessun tipo di motivo. Per cui, vabbè, ragazzi, allora ci vediamo per le conclusioni finali, perché siamo senza parole. Allora, ragazzi, prima di tirar su tutto, io ho voluto verificare se effettivamente il generatore di parole fosse stato impostato sulla lingua italiana. Adesso ho passato il telefono a Moreno e guardate. Non so se riesco a mettere a fuoco, comunque c'è dizionario italiano, voce classico, avvisi EMF, sensibilità a metà. Quindi non so cosa dirvi, cioè la sensibilità non è neanche al top, per cui parlo ogni 3 secondi. A metà mi sembra la cosa più congrua. Dizionario in italiano, che è la cosa principale, sono venute fuori 8 parole in inglese. Io questo lo attribuisco come anomalia, anche questa a questo punto, perché sinceramente non ne capisco il motivo. Va bene, ci vediamo per le conclusioni. Bene ragazzi, siamo fuori dal bosco, siamo fuori dalla situazione di cui vi abbiamo parlato finora, ossia anomala, perché un'indagine così strana era tempo che non la facevo. Inutile raccontarvi tutto da capo, comunque insomma, giusto per farla breve, i rumori del cancello che non si sa da dove diavolo sono arrivati, il K2 che ha brillato pesantemente all'inizio e anche un pochino a metà, e quel mugugno barra tosse che abbiamo sentito mentre ci si avvicinava all'albero, il vento sotto l'albero e dulcis in fondo il generatore di parole che parlava in inglese. Questo è assurdo, perché vi abbiamo anche inquadrato le impostazioni dell'applicazione, c'è la dizionario in italiano, quindi la cosa ci fa assolutamente, cioè ci lascia assolutamente perplessi. Moreno, che dice? Che è stata una bella uscita, interessante. Sì. Adesso quando si monterà il video si vedrà un po' che cosa è uscito. Sì, esamineremo tutto ovviamente ragazzi, perché voi avete già visto tutto, ma noi siamo ancora in macchina, sudatissimi, perché è arrivato il caldo, è scoppiato tutto insieme, per cui adesso se troviamo un bar aperto ci andiamo a bere una birra. Se il video vi è piaciuto lasciate un like, condividetelo, commentate e alla prossima. Ciao! Ciao!